Ho scelto un weekend piovoso per andare a testare la mia Maverick sotto l'acqua. Hanno dato pioggia oggi domani. Io voglio vedere un po', siccome sono abituato ad andare sempre col bel tempo, oggi voglio fare un'escursione con il brutto tempo. Come sono sceso dalla macchina ha cominciato a piovere e va bene, questo è solo l'inizio, vediamo come prosegue. Ok, c'è un po' di schiarita finalmente, però adesso si suda. Non posso togliermi l'impermeabile perché comunque lo zaino, il cinturone è tutto bagnato. Quindi comunque, anche se c'è il Gore-Tex, Maglite, quello che volete, quando piove si suda e ci si bagna di sudo. È normale, adesso esce il sole, speriamo almeno di avere il tempo di, ma credo di montare la tenda all'asciutto. Poi speriamo, questa notte hanno previsto temporali e vedremo. L'ambiente è molto selvaggio. Io mi metto vicino perché la macchina c'ha la camera stagna e se no non si sente niente. Poi no, mi fermerò credo in riva al fiume. Adesso vado avanti, vedo se riesco a trovare una zona che mi piace. Girato un pochettino, mi sono preso l'acqua, ma sono riuscito a trovare un posto, un bellissimo posto, degno di questa tenda. Adesso scatto 2 foto, poi domani vediamo come sarà, perché anche domani dovrebbe piovere. Spero di poter venire via domani, se no sarà per dopodomani. Ok. Bene, la tenda l'ho sistemata, adesso ricomincia a piovere, tengo un bel acquazzone. Adesso chiaramente tengo l'ingresso aperto finché posso, poi questa sera, questa notte, lascerò giusto la zanzariera aperta, così da vedere se una tenda è membrana come questa. Comunque lascia un po' uscire la condensa anche quando piove, vediamo. È un test che vale la pena di fare. Tanto per testare ancora di più la traspiranza di questa tenda sto facendo quello che non si dovrebbe mai fare, cucinare dentro la tenda, ma d'altronde non si può fare diversamente. Io poi fuori piove, l'abside di sicuro non è adatto per cucinare perché è assolutamente piccolissimo. Si cucina dentro la cabina, bisogna fare massima attenzione, certo. Il vapore è tantissimo, sto scaldando l'acqua per fare un po' di queste pennette che vi suggerisco, buonissime, penne alla siciliana, sono una cosa fantastica, un po' di tonno, così guardo con il massimo della evaporazione, quando poi l'acqua bolle, se si forma condensa.
Questa tenda è di una bellezza assoluta, la considero un capolavoro. Comunque la si guardi, sarà che io sono un bambinone, come dicevo prima, mi sembrava la tenda di Superman o di Paperin Nick. È una piccola cellula di sopravvivenza, dei colori, delle forme, dei tessuti, delle strutture, perché è una geometria meravigliosa, di una semplicità che io amo molto. La struttura doppio incrocio, double cross, che a me piace da impazzire, il minimo indispensabile come piace a me, e poi queste uno si diverte anche. Guardate che combinazioni di colori, che cromatismo. Sta piovendo fuori, ero qui come sapete per fare un test sulla condensa che so formare su una monotelo traspirante quando piove. Ho cucinato, quindi sopra c'è un po' di condensa, nelle parti meno esposte un pochino meno, qui assolutamente zero chiaramente, dove non c'è l'acqua chiaramente, quindi qui questa parete che rimane, grazie all'abside, rimane sempre asciutta, questa parete traspira, è quella che aiuta nella respirazione. Bene, vi saluto con questa immagine per adesso, guardate che meraviglia. Si fa notte, non posso accendere un fuoco perché ricomincia a piovere, però io almeno un lumino, perché così segnalo la mia presenza, mi piace. Allora amici, la notte è andata e devo dire che sono, diciamo così, moderatamente deluso, nel senso che non c'è membrana che tenga. Quando piove qualunque membrana è esattamente come tutti gli altri tessuti impermeabili, non traspira assolutamente niente, quindi una volta che piove la condensa si forma, soprattutto in questa tenda, forse se ne forma ancora di più, proprio perché essendo una monotelo chiusa, io poi ho chiuso perché volevo mantenere anche un po' di calore, e non c'è modo di arieggiare, o meglio ci sarebbe, ho lasciato aperto solo questi due oblò, un oblò qua e l'altro oblò lì, ma comunque la giornata è molto umida, adesso forse è sereno, forse fuori è sereno, quindi poi col sole si asciugherà tutto, però il guaio di questa tenda è che ha il tetto molto piano, no? Quindi quando si va a creare la condensa, adesso vedo se riesco di farvela illuminare un pochettino, ecco, vediamo se riesco a farvela vedere, vedete? Si forma lungo tutto questo tetto e crea poi un gocciolatoio, viene poi a gocciolare, mentre in una tenda come per esempio la mountain bike la condensa scorre, come in questo caso, sul telo di fianco, qui va anche a gocciolare, gocciola proprio dal soffitto, poi chiaramente si va a raccogliere lungo il perimetro. Io per fortuna in maniera un po' previdente mi sono portato un piccolo asciugamano e stanotte per un paio di volte ho dovuto, vedete che come si tocca piove dentro. Io speravo che magari questa parte dove c'è la porta, che rimane, questa parte che
chiaramente è asciutta. Qua dove tocca l'acqua assolutamente no, perché l'acqua crea una pellicola, ma questo vale per tutto l'equipaggiamento in membrana. Ieri io sono venuto qua con il mio Saleva, il mio bel Saleva in Gore-Tex, però ho fatto il bagno perché fuori pioveva, con lo zaino di 15-16 kg quanto è, sudavo, e per carità, sono arrivato che ho bagnato tutta la mia bella maglietta. Non ci sono membrane logicamente che possano traspirare quando sono bagnate, perché proprio si crea una pellicola sopra, un velo. Non ci vorrebbe che fossero anche idrorepellenti, ma comunque no, l'idrorepellenza è valida fino a un certo punto. E quindi niente, quando questa è una tenda concepita per le alte quote dove non piove, o comunque dove c'è il clima molto secco. Io sono venuto addirittura sulla riva di un fiume dove è umidissimo. Fuori questa mattina c'era nebbia, non si vedeva niente, quindi dopo la pioggia la nebbia. Adesso mi sembra che sia più sereno, qualche nuvoletta la vedo, non so se riuscirò ad asciugarla. Se esce il sole sì, altrimenti chiudo tutto e poi l'asciugo a casa. Comunque, vabbè, un'esperienza che volevo fare, e così almeno mi sono convinto dei limiti di questa tenda che comunque amo molto e che la considero forse la mia tenda preferita. Ok, direi che sono stato fortunato. Dopo una notte di pioggia e di umido, la giornata per adesso è veramente bella. Così posso asciugare con calma le cose, la tenda. Non ho nessuna fretta e la ripiegherò come si deve. Il test è finito. Ho scoperto l'acqua calda, cosa che sapevo già, che le membrane, che sia una giacca, che sia una tenda, una volta che si bagnano, che si inzuppano, non traspirano più. Quindi anche una bella tenda come questa, quando piove diventa una monotelo normalissima, come tutte le altre, quindi con i suoi problemi di condensa, eccetera, eccetera. Comunque, niente di nuovo. Mi ha fatto piacere testarla perché volevo portarla un po' al limite e ce l'ho portata. Va bene, alla prossima ragazzi.